Registra, forza Gino, eh sì, Gino deve tuffarsi, sarà un'impresa Dai muoviti va, mamma mia guarda lì, mettilo a posto Mamma, vabbè dai, sì non devi guardare quello che ti guarda o devi solo tuffarti Ma la panoramica un attimo del posto Sì faccio la panoramica Qua dove lui andava a trombare con le donne, qua ci sono gli scogli, la barchetta di Gino e Michele Quella è la corda che mi ha salvato quando c'era la mareggiata Ecco che si è attaccato e via, dicendo le sue cazzate E ora con tutto questo bel sole finalmente Gino si deve tuffare Beh ecco c'è spuglio rosso, un attimo C'è spuglio rosso, un secondo che ve lo faccio vedere, non si può zoomare Tonto, non sai neanche come funziona la tua macchina fotografica Dai! Guardate tutti da qui Guardate la macchina Guardate la macchina Eh sì certo, però mi devo prima girare io, no? Allora cerca di prendermi Mi sembra di essere a Santo Domingo, uguale come i bambini della zia No, a Santo Domingo non scusa, Urgada Sei pronto? Un, due, tre, avanti, respira Relax Ce la faccio, ce la faccio Quanto lo farò con le gambe girate? Ma perché? Prima l'hai fatto con le gambe girate Sì, eh? Sì Guardate che devo trovare un bel piccolo appoggio C'è un battello, c'è la plastica, guarda la giusta Ma poi questo non mi andrà a poco a leggerla Eh allora tienitelo Lo tolgo già Beh potresti anche farlo Sto male per te Non puoi andare un po' più indietro Che meglio Mamma mia Che stress che sei Dai Lì guarda Non lo facessi chissà che tu Un prognóstico Portaggio Ma poi Segui C'è un palo Troscamel Ha Ho Questa C'è un palo C'è un palo Grazie. Dai uomo ragno, uomo ragno dei miei stivali, dammi la mano. Ma certo, mi sono benvenuto, ciao.